Allora Alessio, abbiamo saputo che sei stato a Ragalmuda a provare con un nuovo mezzo, forse ci sarà un tuo passaggio ad un'altra cilindrata? Sì, da quest'anno proverò a correre con la 750, perché ha più potenza, ha più motore, ha un nuovo mezzo. Come ti sei trovato, tipo, l'ingresso di curva, come ti è sembrato? Si riesce a staccare molto più avanti, si riesce ad andare in andia molto più veloce, c'è una moto, con quattro ruote, va molto meno, è una nuova Panda Fiat 750. Fire? Si. Sono soddisfazione di questo. Ragalmuda Panda Vus Polo, alla guida. Alessio Palumbo alla guida della Panda. Manara Nicola, alla guida della parola. Allora, ma come si leva l'arri della Panda? Ah, allora. Pronti? Sì, ma non cura, è un bagno. Oh, via! Panda Vus Polo. Autodromo, ti cacca al mutuo. Oh! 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 E' andato la torna l'automaccia. Finchia, cara, non c'è un bagno, non c'è idea. Faccio un bagno, mi figa che ci fanno tutti i tempi. E io questo mi spendo, no? Qui, chi non c'è sinimaccia? No. Cos'è? Cos'è? Oh, ci caccappostiamo, eh! Non è cacchiuno, si è... Ma escono le gomme dalla panna Oh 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 Mi racconto, c'è un po' di ciali Tu sei stendendo Oh, ora ti manda a pari Ma ci puoi inserire una zamarcia No no no, mi spavendo perché su che non mi tocca dare tu cosa ma che te... Oh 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 Ma se non esce che cosa ne vado Occhio E' un refrigio Murio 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 Alla entrata Ma come mi indagare Questa non è bella tre Destra Non suggera mai che non è buona Si però se si leva come fa parecchio il sponso Ma non è vero che ci avevi mai portato? Ci avevano due portate, infatti A 83 A 83 Che vuoi dire in carena? Che vuoi dire in carena? Che vuoi dire in carena? Spicola la curva Per uscire forte, guarda, guarda come si può uscire di forte Alla bellezza di 45 km Che vuoi dire in carena? Che non è mio Che non è mio Che vuoi dire in carica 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 Si sono bloccate le ruote Non so da che vanno Ma di chi è questa vanno? Non sa percepire è un po' La bruciata A che l'ha fatto mai questa vanno? Tutto piano, tutto piano! E va a vincere! Va a vincere! Vittoria! Oh, oh, oh! Perché faccio? Oh, come... La mia rana che è capace, che invece di cracker... Sai che $ D's D... х delà che c'è una palla di pelle di rana e Dilarunghi venne una galla per toccare sta minchia di palla Barbaro figlio di D truly fece una palla di pelle di rana e Dilarunghi venne una galla per toccare sta minchia di balla Barbaro figlio di D truly fece una palla di pelle di rana E di Larunghi vennero a galla per toccare sta minchia di palla Barbaro figlio di Dana fece una palla di pelle di rana E di Larunghi vennero a galla per toccare sta minchia di palla